Ciao a tutti ragazzi, sì, benvenuti in questo nuovo video. Iniziamo proprio alla grande. Allora, oggi sono qui in questo video per fare nuovamente un tutorial, perché in modo tale che vi siano chiari, di slime. Ma non sarà un tutorial a caso, ma sarà un tutorial di uno slime glitter bomb. Ebbene sì ragazzi, avete capito bene, sarà uno slime glitter bomb. E niente, iniziamo subito. Allora, vado ad usare sempre la mia colla. Andiamo ad aprirla. Andiamo a versare il tutto nella nostra ciotola. Cerco di parlare anche piano, così facciamo anche un po' di ASMR. Oggi da me è una bellissima giornata, da voi com'è? Perché c'è molto sole da me a Caserta qui e devo dire, mi sorprende perché siamo ancora in autunno o in inverno, no? Ah no, inverno, e quindi, però adesso il 21 marzo viene la primavera, che bello, già si fa vedere. Quindi sì, sto versando fino all'ultima goccia la mia colla, che non vorrei che ne rimanesse un po' dentro il barattolo. Cavolo. Perché poi non so cosa farmene di quella dentro al barattolo. Si direte, la puoi unire ad altro slime? No, però preferisco così. Ci metterò 20 anni, già lo so. Ok Elena, basta perché non puoi prenderla fino all'ultimo. Perfetto. Allora, la nostra colla è ben pronta, ne è tantissima. Volete vedere? Tada! Non si vedrà mai come il solito, ma c'è. Ve la faccio vedere così che ci sta. E anche tantissima, è molto anche densa, è anche molto densa, quindi a posto. Iniziamo ad aggiungere tutti i glitter. Oddio. Ok, allora inizio con un po' di rossi, li metto tutti là. Tanto sono finiti. Devo fare una comprata di glitter in una maniera incredibile perché mi sono finiti quasi tutti. Gli unici che ho, sì, no, oggi non so parlare perché sto registrando davvero molti video che vedete in che vedrete successivamente, e quindi e tada, gli unici che ho sono questi qua, 2 barattoli rosa, quindi andiamo ad aggiungerli. Dopo appunto vi faccio vedere come mischio. Manca ancora il cavalletto dannato. Youtuber che mi seguite, non lo so se mi seguite youtuber, però dove avete comprato il vostro cavalletto? Io non riesco a trovarli. Allora aggiungo anche 2 verdi, perché li sto mettendo, non lo so, sono i miei nemici. Vabbè, sono pazza perciò, anche se li odio, però vabbè. Aggiungo 2 di questi. Oddio, si è rotta la scatola. Aggiungo 2 paillette. Basta. Aggiungo 2 di queste farfalline. Ah, poi anche che ce ne sono molti. Sono questi che ho comprato recentemente. Queste, aspettate che ora ve le faccio. Oddio, Ilenia, ce la puoi fare? Ok, ce l'ho fatta. Li ho comprati recentemente e sono dei fiorellini rosa.
è un po' difficile farveli vedere, però sono quelli, insomma. Poi voglio aggiungere qualche glitterino oro. Basta, quanti ne ho messi? Poi aggiungo qualche rosa, che questi sono molto più sottili, che sono praticamente finiti. 2 arancioni. Ne sono usciti tantissimi. Qualche bianco. Praticamente sto mettendo tutti i glitter che ho. Non lo so perché. Ma perché me ne escono una valanga? Questi sono finiti. Oddio. Raga, mi cadono le cose. Le cose che cadono. Ah, e poi ci sono questi rosa che sono letteralmente diversi. Cioè, guardate. Differenze. Questi sono un po' più chiari, credo. Quindi andiamo ad aggiungere anche questi. Di là ne dovrei avere altri. Vengo subito, raga, ci metto 2 secondi. Eccola, raga. No, non sono tutti glitter. Allora, ci sono. Oddio. Si è aperto tutto. Ci sono altri 3 tipi di glitter più le paillette. Allora, mettiamo prima un po' di paillette, pochissime perché ne ho messe 4. No, sono contate 4. Poi mettiamo anche questi azzurri che il mio compagno, perché sì, li ho usati alcuni per la scuola, perché il mio compagno di banco me li ha finiti tutti. Va bene. Un po' di questi oro e un po'. Io oro già avevo messi, vabbè, di questi argento, fa niente. Perfetto. Perfettissimo. Andiamo a usare il nostro baule di glitter. Mettiamolo un po' a posto perché, oh mio Dio, volano le lucine. E mi sono scordata di farvelo vedere. Guardate che quanti glitter. Stupendo. Ora mischio e vi faccio vedere il risultato. No, vabbè ragazzi, vabbè. Aggiungo un altro po' di questi perché non si vendono molto. Sta cadendo la ciotola a terra. Ok. I rossi hanno preso il sopravvento, guardate. Hanno preso il sopravvento. Ci sono anche delle paillette, i nostri fiorellini, sia grandi che piccole le paillette. Allora, lo slime sta uscendo così. Ora si vede la colla. Guardate quanto è bella. Perfetto. Ok, andiamo ad addensare il nostro slime. Comunque vi volevo far sapere che ho comprato anche questa colla dei cinesini, che andrò a provare in un prossimo video, che è spagnola, cola blanca. Fa troppo ridere questa frase. E fatemi sapere giù in un commento se volete che la provi nel prossimo video, perché non so come, non l'ho ancora provata come viene lo slime, verrà lo slime appunto. Allora, sto andando ad addensare, che si addensa magicamente senza il bicarbonato. Oh mio Dio. Vabbè, allora mischiamo. Ok. È molto bello. Ovviamente questo diventerà bianco perché... Che? Mamma! Scusate raga. Ho messo proprio una goccia di acido borico. Oh mio Dio. Vediamo.
Stai diventando pazza? Comunque, ovviamente stavo dicendo, ovviamente diventerà bianco perché... oddio, questa felpa non vuole con la... Sì, io sto a maniche corte. E comunque diventerà bianco perché ovviamente la colla l'abbiamo girata e maneggiata, quindi poi si assisterà. Fatemi sapere se lo volete vedere in un Insta Story del mio profilo di slime che si chiama slime 0016 167. Vabbè, comunque è un'immagine di uno slime perché ora non ricordo bene i numeri, però sì, slime, trattino basso slime, poi 00167, credo siano così, perché l'ho aperto da poco, in cui vi ho mostrato uno slime fantastico che sta di là adesso, e niente, ne devo avvistare, quindi ve lo farò vedere o in Insta Story di quel profilo, oppure ve lo farò vedere sulle Insta Story qui su YouTube, come sarà una volta assestato, che si vedranno solamente i glitter. Allora, il nostro slime fa le ragnatele, vedete com'è? E quindi questo vuol dire che sta venendo. Scusatemi l'assenza di questi video, ma sono stata un po'... sono stata malissimo, raga, ho preso la broncopolmonite e... Oddio, no, sì, no, raga, no, quella era, l'ho avuto a 5 anni, o a 4, non mi ricordo, o a 6, non lo so, no, comunque ho avuto la febbre in questi giorni e quindi non ho potuto pubblicare molti video, infatti non sono andata manco a scuola, mi dispiace se non sono usciti video, però credetemi, in questi giorni usciranno davvero molti video per recuperare quelli là che non sono stati appunto fatti in questi giorni. Allora, il nostro slime è quasi venuto, vado ad aggiungere un poco d'acqua perché sto vedendo che è un po' densuccia qua la cosa, quindi ho aggiunto un po' d'acqua. Ok, già è meglio la situazione. Ora è diventato complicato mischiare, perché più addensate voi, più lo slime si piedrifica e quindi diventa ancora più complicato mischiare. Aggiungiamo un altro po' di acido borico. Basta. Ok, oh mio Dio. Allora, alziamoci le maniche. Sì, comunque mi sono tolta la benda qua e mi è venuto il dolore al polso. Fantastico. Allora, è stranissima, però è bellissimo, mi piace. Molto bello, devo ammettere.